Ciao a tutti, abbiamo preso questo Cecotec Conga per provarlo, per vedere un attimino, perché mi sembrava bello potente, 700 watt con il filo e ha tre funzionalità che si accendono qui, che sono antiacaro, la spazzola e questo dovrebbe essere la luce, questa la spazzola e questa la antiacaro con spazzola che praticamente qui sotto c'è la luce che è questa qui e da qui caccia l'aria calda, infatti dice di non toccare perché è calda ma adesso durante l'uso diciamo, e la spazzola che assorbe tutto quanto. Il divano nostro è un angolare con isola grande e l'avevamo passato ieri con l'aspirapolvere normale senza fili, però oggi ripassando adesso tutto il divano con questo nuovo aspirapolvere, ecco, il risultato. Si può spegnere la spazzola e così assorbe solo, tira solo, fa la luce, spara aria calda e fa la luce, magari sui posti più problematici dove la spazzola si incastra. Sembra abbastanza buono. Che barbarità!